La terza volta che urla faccio aiuto lo scendo a vedere che succede Magari stanno a ammazzare qualcuno, porco, ogetta, ma che f***a BORGIS Mi sa che abbiamo già fatto questa battuta Brahi, raccontaci di Jim L'aneddoti del muori, volete sapere come ho preso il mio cane? No, no! Allora, parola Come si sente? Io sono di Panama No, di Roma E quando ero un po' più piccino andavo a Campo dei Fiori Campo dei Fiori è, diciamo, la piazza dove si beve Stavamo là a bere Passa una zingara Bici, bici Che io amo i miei anni Fani cancelli, attento al cane Io andavo a carezzare il cane dietro il cane, capito? Passa la cameriera Cioè, guarda, ne fa Ne ammazza una settimana Io allora ero pure mezzo brillo, mezzo brillo Vado all'amico mio, quanto c'hai? 20 euro, dammi 20 euro Ma che fa Dammi i sordi Vado alla zingara e gli faccio Te do 20 euro, dammi il cane A zingara, guarda, no, no Niente cane Solo club clash Cioè, proprio che la gente si girava e si guardava che guardia a 20 metri 59,20 euro 50 euro, 20 euro, 50 euro, 20 euro, 50 euro, 50 euro, 50 euro, 50 euro Ho detto 20 euro E l'ha invito a sparare Mamma, tieni le rose, rose Ah, che bravo figlio che ho Guarda qua, portasci tua E il giorno dopo il cane mi mangia il joystick da Play 3 Io lo guardo e gli faccio You must die Non sono un fetente